tornare al 1° di ottobre, voi che cosa ne pensate? Amico, i così grandi ormai ha quasi finito. Non so, può darsi, potrebbe essere anche una buona idea, come anche no, insomma. Dipende quante vacanze chi fa durante l'anno. Se no bisognerebbe fare come nelle scuole che sia in Germania o in altri paesi dove praticamente non fanno 3 mesi consecutivi di vacanze ma le alternano diversamente. Era un articolo l'altro giorno di un tedesco che si lamentava, abita a Torino, si lamentava del fatto di troppe vacanze lunghe, troppi compiti che gli danno che non dovrebbero darli. È vero che siamo una delle nazioni che ha come numero di giorni scolastici, il maggior numero di giorni scolastici, però o che mettono altre, cioè che spartiscono meglio le vacanze, però non lo so, credo che sia sì, solo andare a togliere i giorni scolastici. Noi ne abbiamo ancora piccolina, quindi non sappiamo bene come andrà, però penso che abbiano piacere che vadano a scuola, insomma, così i genitori sono più liberi, immagino. Quindi creerebbe un ulteriore disagio ai genitori che magari devono pensare a babysitter o cose del genere. Certo, è certo. Insomma, un figlio costa. Costa, costa. È sempre bello avere figli, però c'è sempre l'altra faccia della medaglia che ci sono dei costi, insomma, ovviamente da sostenere. Per i genitori è un grosso disagio per chi lavora, quello sicuramente. Io resterei nel tradizionale. È meglio rimanere così com'è secondo me, anche per me sì. Non cambiare niente. Per me non mi cambia tanto. Però se dovesse aprire a ottobre meglio così.